Magari distruggendo un po' tutto Ci provo Ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta, abbiamo vinto lo Zocom, ce l'abbiamo fatta Una partita difficilissima, abbiamo tenuto una partita super difficile Questa anche non è una partita molto semplice, sono tutti personaggi forti Passamelo, passamelo, ti prego passamelo, si ce l'ha fatta, bravissimo Sakura E' che l'ho ucciso, l'ho ucciso C'è il delirio qua in mezzo al campo, l'ho ucciso anche lui Oh mio dio, oh mio dio, spazzala la palla, spazzala Oh mio dio, barrel è fortissimo comunque Non riusciamo a farne un altro, non ci riusciremo a farne un altro così Attenzione, non lasciatelo solo, non lasciatelo solo Incredibile E' meglio che provo a spaccare qualcosa Vediamo se con loro nel drive riesco ad ucciderli Sì, ce l'abbiamo fatto, 2 a 0 2 a 0 Adesso tocca l'evento KO Allora, chi muore per prima esce dalla partita Eh, sono morti sia uno dei nostri che sia uno dei loro Non posso uccidere così, bravissimo Attenzione perché possiamo vincere il primo round È chiuso lì, è chiuso lì, se avanzi anche tu lo uccidiamo Ok, abbiamo vinto il round, così Dovremmo uscire da qui Sono morti di nuovo uno a uno Attenzione perché cominciano ad uscire così, bravissimo Ci stava questo salto, vediamo Abbiamo vinto di nuovo Quindi partita vinta Facciamoci anche un sopravvivenza in due, così Per cambiare un po' anche lento Non ci sono più casse in giro Non c'è nemmeno una cassa in giro È incredibile Ahia, c'è Bull No, chi cazzo è questo? Che cazzo è sta cosa qua? Il mister spunto Mi ha anche ucciso Prenditi sto power up tu Vattene proprio, vai che è meglio Prima che ci uccidano Ma comunque siamo solo tre squadre quindi Se perdiamo non perdiamo coppia Sì, ci sono tantissime power up Aspetta che mi vado a prendere Bastardo Che cazzo è successo? Mi ha teletrasportato lei nel fumo Mi ha teletrasportato lei nel fumo Incredibile Non sono stato io Avete visto che è uscito quella cosa blu sulla testa Mi ha teletrasportato sul fumo È illegale questa cosa Non si può fare Vaffanculo vai Urlo perché voglio stremmare Perché voglio mettere La vicina A pegorina È illegale Non si può fare una cosa del genere